Fai l'ultimo, potemi girarti qua, eh? Fai l'ultimo, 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 eh? Sempre bello! Fate una fatica bestia a starti dietro, ti giuro, ho canato due o tre sassi? Siete venuti in giù? C'è mica quel fosso? No, di là! Si passa sul prato dove ci sono gli api? Eh? C'è una discesa che scende? Ah? Poi c'è l'orido che sali? Bravo! Ciao! Ciao!